Paradiso, canto ventisettesimo, dove trattasi come santo Pietro Apostolo, proverbiando gli suoi successori papi, adempie l'animo dell'autore di questo libro. Al padre, al figlio, allo Spirito Santo, cominciò gloria. Tutto il paradiso si chi menebriava il dolce canto. Ciò che io vedeva mi sembiava un riso dell'universo, perché mia ebrezza entrava per l'udire e per l'ovviso. Oh gioia, oh ineffabile allegrezza, oh vita integra d'amore e di pace, oh Santa Brama sicura ricchezza. Dinanzi agli occhi miei le quattro face stavano accese, e quella che pria venne incominciò a farsi più vivace, e talne la sembianza sua divenne, qual diverrebbe Iove, Selli e Marte, fossero augelli e cambiassersi penne. La provvedenza, che qui vi comparte vice e ufficio, nel beato coro, silenzio posto avea da ogni parte, quand'io udì, se io mi trascoloro, non ti meravigliar, che dicend'io vedrai trascolorar tutti costoro. Quelli che usurpa in terra il luogo mio, il luogo mio, il luogo mio, che vaca nella presenza del figliuol di Dio, fattà del cimitero mio cloaca del sangue e della puzza, onde il perverso che cadde di quassù, laggiù si placa. Di quel color che per lo sole avverso nube dipinge da sera e da mane, vi dio allora tutto il celco sperzo, e come donna onesta che per mane di sé sicura, e per l'altrui fallanza, pur ascoltando, timida si fane, così Beatrice trasmutò sembianza, e tale eclissi, credo che nel ciel fue, quando patì la suprema possanza. Poi precedetter le parole sue, con voce tanto da sé trasmutata, che la sembianza non si mutò più. Non fu la sposa di Cristo, allevata del sangue mio, di Lin, di quel di Cleto, per essere ad acquisto d'oro usata, ma per acquisto d'esso viver lieto, e Sisto, e Pio, e Calisto, e Urbano, sparser lo sangue dopo molto fleto. Non fu nostra intenzion che a destra mano di nostri successor parte sedesse, parte dall'altra del popol cristiano, né che le chiavi che mi fuor concesse, divenisser zignaculo in vessillo che contra battezzati combattesse, né che io fossi figura di sigillo a privilegi venduti e mendaci, o un dio sovente a rosso e di sfavillo. In vesta di pastor, lupi rapaci, si veggion di quassù per tutti i paschi. Oh, difesa di Dio, perché pur giaci? Del sangue nostro, quarzini e guaschi s'apparecchian di bere. Oh, buon principio, a che vilfine convien che tu caschi? Ma l'alta provvedenza, che concipio difese a Roma la gloria del mondo, soccorra tosto, sì con mio concipio. E tu, figliuol, che per lo mortal pondo ancor giù tornerai, apri la bocca e non nasconder quel che io non nascondo. Sì, come di vapor gelati fiocca in giuso l'aere nostro, quando il corno della capra del ciel col sol si tocca, in suvi Dio, cosa l'etero addorno, farsi e fioccar di vapor triunfanti, che fatto avien con noi qui vi soggiorno. Lo viso mio seguiva i suoi sembianti, e seguì finché il mezzo, per lo molto, li tolse il trapassar del più avanti. Onde la donna, che mi vide assolto dell'attendere in su, mi disse, Adima il viso, e guarda come tu sei volto. Dall'ora che io avea guardato prima, i vidi mosso per me tutto l'arco, che fa dal mezzo al fine il primo clima. Sicchio vedeva di là da Gade, il varco folle d'Ulisse, e di qua presso il lito nel quale si fece Europa dolce carco. E più mi fu ora, ha scoverto il sito di questa aiuola, ma il sol precedea sotto i miei piedi, un segno e più partito. La mente innamorata, che donnea con la mia donna sempre, di ridurre ad essa gli occhi, più che mai ardea. E se natura o arte fepe asturare da pigliare occhi, per aver la mente, in carne umana o nelle sue pitture, tutte adunate, parrebber niente, verlo piacer divin che mi refulse, quando mi volsi al suo viso ridente. E la virtù, che lo sguardo mi indulse, del bel nido di Leda mi divelse, e nel ciel velocissimo mi impulse. Le parti sue vivissime ed eccelse si uniformemente son, che io non so dire qual Beatrice per loco mi scelse. Ma ella, che vedea il mio disire, incominciò, ridendo tanto lieta, che Dio parea nel suo volto gioire. La natura del mondo, che quieta il mezzo e tutto l'altro intorno muove, quinci comincia come da sua meta. E questo cielo, non altro dove che la mente divina, in che s'accende l'amor che il volge e la virtù che gli piove. Luce e amor d'un cerchio lui comprende, siccome questo, gli altri. E quel precinto, colui che il cinge solamente intende. Non è suo moto per l'altro distinto, ma gli altri son mensurati da questo, siccome diece, da mezzo e da quinto. E come il tempo tegna in cotal testo le sue radici e negli altri la fronde, o mai a te può esser manifesto. O Cupidigia, che i mortali affonde sì sotto te, che nessuno ha podere di trarle gli occhi fuori delle tue onde. Ben fiorisce negli uomini il volere, ma la pioggia continua converte in bozzacchioni le sosine vere. Fede e innocenza sorreperte solo nei parvoletti. Poi ciascuna pria fugge che le guance siano coperte. Tale balbuziendo ancora digiuna, che poi divora con la lingua sciolta qualunque cibo per qualunque luna. e tal balbuziendo ama e ascolta la madre sua che collo quella intera disia poi di vederla sepolta. Così si fa la pelle bianca nera nel primo aspetto della bella figlia, di quel che apporta mane e lascia sera. Tu perché non ti facci maraviglia pensa che in terra non è che i governi onde si svia l'umana famiglia. Ma prima che gennaio tutto si sverni per la centesma che è laggiù necletta reggeranno sì questi cerchi superni che la fortuna che tanto s'aspetta le poppe volgerà un sorle prore sì che la classe correrà diretta e vero frutto verrà dopo il fiore. grazie grazie grazie